Musica Non ci sono più cattivi di una volta Ma che idea? Bevi E cosa? Il sangue Non ci penso proprio Sai il ciddiota? Io non morirò soltanto perché tu una bella notte ti sei svegliato nella tua barra E hai deciso di diventare un bambino salutista Il sangue è mio e dunque decido io cosa farci È chiaro? Se ti dico che devi berlo, bevi berlo Non mi va di sprecarlo Quindi bevi e tiraci fuori dai guai Ok Ma basta stereotipo del cazzo Scappiamo presto E dimmi che ne facciamo? Non preoccupatevi di me Sto bene così Ah sì ancora? Ah sì ancora? Attenso Bilbole Ce ne quanta le vuoi Hai sentito? Non vuole essere salvato Andiamo? Dove andiamo? A casa di amici Finalmente Io essere molto felice per te Tu essere diventata veramente vero Christopher Lee Lugosi Shrek Porco Disney No attore Ma sta zittà di onda Ora sì che ti riconosco Posso chiamarti Edward? E Giacomo Fuca Chi è? Ho fatto il scema di Dragolo Con la voglia E' buon Sopo fa Buongiorno Ma prego Accomodiamoci nella mia umile dimora Ora voglio Perché siamo qui? Ma io qui ci abito Vado via Oh tranquilla Tu qui stai al sicuro Forse Al sicuro Perché signori Qual è il problema? Prego Vittorio Cutolo Ma potete chiamarmi Angusic Nome di battaglia Su cosa c'è Capri Noppo di Vana E Pokémon Il mio assistente Ma prego prego Ditemi qual è il problema In cosa Posso esservi utile Bisogna sparare qualcuno Nelle gambe Lo dobbiamo far spaventare Oppure Devi solo parlare Vivi con un camorrista? Affiliato al sistema O sistemista Preferisco signori Due Qual è il problema? Non avete sentito notiziarie? No Ma avrete sicuramente sentito Gli spari Le grida Le sirene Signori Siamo a Napoli Mi preoccupassi Se no li sentirebbi Vuol dire che non avete idea Di quello che cazzo succede qua fuori Ma perché Che cazzo succede? La città è invasata a blatte Eh? Ah, è da zombie Wow Si nutrono di sé Infettandosi giorno per giorno Di questo strano morbo Questa folla creatura Si infila Anche se io non la voglio Anche se io non la voglio Praticamente goffi Claudichiamo di nazioni più E i verosimili dei La tua danda c'è stai Poi c'è me E poi è bello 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 Che stessange Che non Ever see Sì, sì, sì.